Andrà tutto bene. Come puoi essere sicura? Di quanto maleducato e arrogante puoi essere. Come posso ammettere che penso a lei continuamente? Ok, tengo a lei più che a chiunque altro. Me l'hai detto? Dovevo dirvi di pensare anche agli altri, non siete? Che non potrà mai esserci niente, sonno. Io non voglio perderlo! Stanotte combatteremo. Ciao! È vivo, lo sento.